destra 3 per sinistra 2 chiude 5 4 3 2 1 vai destra 3 per sinistra 2 chiude per sinistra 2 un'altra volta e destra 4 in sinistra 3 in sinistra 3 ripeto per destra 2 chiude 50 2 chiude 50 alla ringhiera sinistra 2 sinistra 2 alla ringhiera 50 accenno sinistro destra 2 chiude al verde sinistra 3 apre 3 apre 50 destra 2 lunga lunga all'albero lunga lunga sinistra 4 destra 4 sacrifica subito tornante sinistro subito tornante sinistro sinistra 4 subito tornante destro e destra 4 vai 4 vai sinistra lieve 50 e tieni destra 3 e sinistra 2 lunga 2 lunga alle case accenno sinistro per destra 3 parca puttana sinistra 2 destra 2 chiude no parca puttana era giusto destra 3 no destra 3 no sinistra vai centro albero tornante sinistro e devo andare al tornante sinistro non tagliare si si stai lì destra 3 no 50 sinistra 4 vai 100 all'albero tornante sinistro non tagliare destra 5 50 destra 3 lunga diventa 2 3 lunga diventa 2 100 100 sinistri destra lieve a rail destra 2 più rail destra 2 più accendo sinistro e destro sinistra 2 lunga 2 lunga accendo destro al palo destra 2 chiude palo destra 2 chiude 50 sinistri e sinistra 3 scende non tagliare 50 destra 3 per sinistra 3 per destra 3 e sinistra 2 chiude sinistra 2 chiude destra 4 diventa 3 4 diventa 3 50 destra 5 100 alla ringhiera sinistra 2 lunga lunga 2 lunga lunga 50 e destra 2 lunga lunga 2 lunga lunga per sinistra 3 sinistra 3 ripeto accendo accendo destro e subito tornante destro non tagliare destro non tagliare sinistra 3 chiude destra 4 vai 4 vai 50 sinistra 4 lunga su dosso e destra 4 100 destra 4 ripeto 100 al cartello ritardo occhio taglio sinistra 3 accendo sinistro e al palo destra 2 sinistra 2 30 allo specchio destra 2 2 tempi destra 2 2 tempi al tetto sinistra 3 vai 3 vai al tetto 50 al palo destra 3 in sinistra 4 100 alla casa destra 3 destra 3 alla casa accendo sinistro e al palo destra 2 per sinistra 3 per sinistra 2 lunga 2 lunga in ritarda destra 2 ritarda destra 2 e sinistra 2 non tagliare 2 non tagliare 20 destra 3 e sinistra 4 molto attenzione subito sinistra 3 no ricordi sporco molta attenzione sporco 100 destro e sinistra lieve e destra 3 in strettoia destra 3 in strettoia 50 scende sinistra 3 non tagliare per destra 4 e 50 sinistra 4 100 sinistra 4 meno e destra 4 e destra 4 meno 20 dosso attenzione subito destra 2 scende per sinistra 2 100 100 destri sinistra 3 sinistra 3 lì destra 3 no 50 accendo sinistro su dosso e 50 e al birri di sinistra 2 sporca per destra 3 sporca non tagliare sinistra 3 lunga alla casa destra 3 lunga lunga 50 sinistra lieve al palo 50 e alla casa destra 2 per sinistra 2 lunga 30 sinistra 2 50 50 destra 3 sporca destra 3 sporca ripeto 30 accenno destro per sinistra 3 subito destra 2 lunga chiude molto chiude molto in sinistra 2 sinistra 2 per destra 2 lunga chiude lunga lunga chiude e accenno destro per tornante sinistro non tagliare 50 50 destra 2 lunga lunga non tagliare subito tornante sinistro subito tornante sinistro deve essere per qua che c'è la macchina destra 4 per destra 3 sporco 50 accenno sinistro sinistra 3 subito sinistra 2 si 2 si destra 3 100 tornante destro sinistra 2 lunga destra 3 lunga alla casa sinistra 3 sporca destra destra 3 più sinistra 3 subito destra 2 lunga lunga destra 2 lunga lunga 50 sinistra 4 tornante sinistro destra 4 destra 4 ripeto 30 qui c'è la macchina sinistra 2 mistus accenno a vista e fine race sinistra 2 chiude 2 chiude 100 destra lieve 50 sinistra 4 subito tornante destro subito tornante destro roto ok go go